Ciao a tutti, sono Ernestina dalla Corte Lucio e benvenuti a una nuova puntata di Ernestina dalla fine del mondo, eccellenze dolomitiche. In questa occasione ci accompagnerà un ospite speciale con cui parleremo di cultura, storia ed eventi. Abbiamo con noi Daniela Perco, ricercatrice, insegnante e scrittrice che è diventata un punto di riferimento della cultura del territorio veneto e un'esperta dei musei e ricerche storiche. Daniela, stiamo parlando del Museo di Saravela, ma facciamo un salto da Cesso Maggiore a Feltre, dove poco fa si è svolto un evento molto molto importante che ha a che vedere con la storia anche di un argomento particolare. Sono state delle giornate di storia orale e, se non dico male, il manicomio e la città voce attraverso i muri. Puoi raccontare ai nostri ascoltatori di cosa tratta e come è nato questo progetto? Allora, guarda, è nato dal fatto che io sono consigliera comunale a Feltre e quindi ho proposto alla mia amministrazione di fare due progetti che si chiamano Geografie della memoria e che volevano in qualche modo riportare l'attenzione su due luoghi che sono un po' lasciati così, nel senso che non hanno sono stati un po' rimossi, no? Soprattutto il manicomio di Feltre. Il manicomio di Feltre era un manicomio provinciale che è arrivato ad accogliere fino a 1500 pazienti, quindi tantissimi malati mentali, ed era una città nella città, si trova nella zona del Borgo Ruga di Feltre ed era veramente un grosso manicomio, quindi venivano da tutta la provincia di Belluno, ma venivano anche da fuori provincia, dal Trevigiano, anche dal Veneziano, da tanti altri posti. E è una istituzione che è nata molto indietro nel tempo, nel senso che i primi malati mentali sono stati ospitati in questo ospedale alla fine del Settecento. E poi il manicomio ha continuato ad ingrandirsi finché ha assunto, con la guida di un medico che si chiamava Meneghel, ha assunto delle proporzioni veramente notevoli. Ma perché li ricoveravano? Cioè, perché tutti questi malati mentali? Allora, in realtà nel manicomio ci finiva dentro gente che non era per niente matta, quindi arrivava dentro persone anziani che non avevano nessuno che potesse prendersi cura di loro. Adesso ci sono le case di riposo, allora non c'erano. Arrivavano dentro, per esempio, ragazzi down con quindi dei problemi di questo genere, che adesso ovviamente non metterebbero mai in un ospedale psichiatrico. Entravano, per esempio, delle persone ammalate di sifilide, che è una malattia che poi provoca, verso la fine del suo decorso, la follia. Entravano, soprattutto nell'Ottocento e fino ai primi anni del Novecento, moltissimi malati di pellagra. La pellagra, che penso tu sappia, è una malattia che è derivata da una dieta a base di polenta. Qui c'era povertà e quindi diciamo che soprattutto tra la fine del secolo XIX e l'inizio del secolo XX era un'alimentazione che prevedeva soprattutto di mangiare polenta e poco altro. E questa mancanza, si chiamava vitaminosi, provocava proprio la pellagra. La pellagra si manifesta all'inizio come una malattia dermatologica e poi diventa una malattia mentale, quindi i pellagrosi erano dei folli e venivano ricoverati in manicomio. Allora, poi ci sono altre categorie di ammalati, moltissimi erano alcolizzati. Questa cosa qui era una piaga, ma non solo qui nel territorio bellunese, era una cosa piuttosto diffusa e spesso si legava proprio alle migrazioni. Cioè spesso c'era gente che anche la malattia mentale, il disagio mentale, c'era gente che non accettava il fatto di essere uscita e poi rientrata, non aveva ben, come posso dire, sviluppato, no, delle risorse anche personali per affrontare questo disagio del partire e del tornare. E quindi abbiamo intervistato anche delle persone appunto che sono emigrate
emigrate per esempio in Svizzera per lavorare in fabbrica, e il lavoro in fabbrica ripetitivo e così le ha portate in una situazione di disagio, no? Quindi quando sono rientrate hanno dovuto trascorrere dei periodi in questo ospedale psichiatrico. È una storia molto triste, se vuoi, no? Che però fa parte della nostra storia, Sì. e quindi è giusto conoscerla. E c'è anche da dire appunto che mentre nei secoli passati il malato mentale veniva in qualche modo accolto nella comunità, no? Cioè rimaneva, a meno che non fosse proprio particolarmente violento, però veniva tollerato, no? Senza tanti problemi. A un certo punto c'è stata proprio anche lì una medicalizzazione, e quindi l'istituzione proprio di ospedali che hanno agito attraverso mezzi talvolta un po' violenti, coercitivi e così, e poi attraverso farmaci sono riusciti anche a riportare delle persone in condizioni di normalità. Però ecco, c'erano tante donne dentro, c'erano anche bambini in questi ospedali psichiatrici, e la cosa forse più interessante dell'ospedale di Feltre, ma anche di altri ospedali, era l'ergoterapia, cioè la possibilità che avevano i malati di uscire dal manicomio e di andare a lavorare la terra. E quindi c'erano quelle che chiamavano colonie, che erano delle fattorie vere e proprie, che servivano per dar da mangiare ai malati presenti nel manicomio, ai medici, agli infermieri, e ai malati e ai medici e infermieri dell'ospedale civile. Ed erano dei luoghi proprio di campagna dove la mattina portavano questi malati, loro lavoravano e tornavano la sera, e in cambio ricevevano qualcosa, ricevevano all'inizio un bicchiere di vino e un po' di tabacco, e poi invece più avanti insomma altri sussidi. Per cui è una storia che in qualche modo va ripresa. Allora abbiamo organizzato insieme all'Università di Venezia queste 3 giornate di storia orale. Ma ripeto, è un progetto che è nato ben prima. E in queste 3 giornate di storia orale siamo riusciti intanto a vedere un film che nessuno aveva mai visto, se non quelli che stavano dentro il manicomio, e cioè un film che si chiama Caffè la mamma, girato da un regista, Gianluca Fumagalli, e da uno sceneggiatore che è originario di Feltre, Daniele Carnacina, e che racconta proprio, è girato dentro il manicomio nel 1991. Ed è un film molto toccante, quindi una cosa che andava conosciuta, e devo dire ha avuto un riscontro di pubblico incredibile. Poi c'è stata una visita a questo ex manicomio, e il giorno dopo un convegno che ha messo a confronto studiosi provenienti da varie parti d'Italia, che hanno raccontato le loro esperienze di studio su diversi manicomi italiani. Il pomeriggio siamo riusciti a trovare 18 persone da intervistare per questo che si chiama storia orale, no? Scuola di storia orale, e prima c'è stata tutta una preparazione metodologica ovviamente su come fare le interviste, e poi abbiamo intervistato 18 persone che hanno avuto a che fare col manicomio, quindi ex infermieri, sociologi, persone che abitavano intorno al manicomio, e il giorno dopo c'è stata una grande discussione su quello che avevamo raccolto. Quindi sono state 3 giornate molto intense e molto importanti, perché la finalità ultima è quella di costituire ancora una volta un archivio di fonti orali che rimanga a disposizione della comunità nel comune di Feltre. Ma è incredibile, guarda, ti sento con ammirazione, anche con tanto entusiasmo, perché anche un argomento penso che è stato da sempre, quello delle malattie mentali, ma anche molto attuale, perché parliamo oggi, e lo vediamo anche noi nella nostra società, che sta subendo anche tanti problemi, no? E lo vediamo anche, nel mio caso, nei bambini, no? Dove cerchiamo di dare quello che forse mancava prima, che un po' sono questi strumenti per poter gestire le emozioni che raccontavi, che prima forse non c'erano tanto, non c'era questa coscienza dell'intelligenza emozionale, di come gestire i propri sentimenti, i propri disagi della vita, e di trovare una rete di supporto che forse trovavano in questi manicomi, in questi centri, che è veramente molto importante poter continuare a parlare. E per quello ero così interessata a poter sentire da te, una delle principali promotora di questo evento, e come è stata un po' la risposta del pubblico, come è stata la gente?
Guarda, benissimo, perché, come posso dire, fa parte della storia di questa città e del suo territorio. Quindi tutta la provincia di Belluno sapeva che a Feltre c'era un manicomio provinciale, perché tutti hanno avuto parenti che in qualche modo hanno avuto a che fare con l'ospedale psichiatrico. E quindi la risposta è stata una risposta molto importante e c'è stata una grande partecipazione. E il nostro intento, mio e di chi ha organizzato insieme a me, ci sono altri consiglieri comunali, c'è un'assessora che mi ha molto supportato, è proprio quello di smuovere un po' questo velo che si era steso sopra il discorso della malattia mentale, perché come dici tu giustamente, adesso poi col Covid in maniera particolare sono aumentati i problemi legati al disagio mentale, soprattutto tra i giovani. E quindi il fatto di discuterne, di parlare di manicomio, abbiamo fatto anche un ciclo di conferenze prima su questi temi, anche attingendo a questioni storiche, ma sempre per riportare il discorso poi sul disagio mentale. Quindi sono temi importanti che anche quando guardi in una dimensione, diciamo, passata, sono fatte proprio per riflettere sul presente e per cercare di migliorare la situazione. Questo è un po' lo scopo. Sì, assolutamente. Non è solo parlare della storia come una cosa antica, già caduta, ma anche per poter raccontare e forse dare anche, non dico un po' di speranza, ma dire è normale, può succedere, non sei da solo, guarda che sempre ci sono stati questi problemi o queste situazioni problematiche, puoi trovare supporto e mi sembra che è un messaggio che si deve diffondere e raccontare e poi vedere che gente interessata all'argomento della salute mentale, che in tanti hanno il pregiudizio di che, beh, per esempio non vogliono, non so, visitare un terapeuta, un professionista, quindi è una cosa che mi sembra ottimo poter parlarne almeno, è per quello che anche mi piaceva tanto l'idea di poter parlare qui al programma di radio per almeno dare diffusione a questi eventi e è così, beh, interessante. Daniela, non so, avete per esempio in mente una nuova edizione di questo progetto? Ripeterlo almeno? Guarda, abbiamo intenzione di restituire i risultati di questo progetto in settembre con l'Università di Venezia, perché mi sono dimenticata di dire prima che a questa scuola hanno partecipato 30 ragazzi che provenivano da tutta Italia. Wow. Quasi tutti o studenti universitari o dottorati o dottorandi, ma anche persone più anziane, diciamo così. E c'erano persone veramente che venivano anche da lontano. L'intenzione è quella, adesso loro stanno lavorando su quello che hanno raccolto, quindi ognuno di loro che ha partecipato a un'intervista cerca di rielaborare quello che ha ascoltato, trascrive l'intervista e fa delle riflessioni. E poi a settembre ci sarà una restituzione alla città. E questo è importante, capito? Anche perché io vedo le cose in un certo modo, ma ognuno di quelli presenti le vede in un modo diverso. Quindi avere più voci, più sguardi e più possibilità di riflessione è un arricchimento. Quindi sicuramente ci sarà questa cosa a settembre, però l'intenzione è quella di continuare ad occuparsi di queste questioni perché è importante per il futuro, per le generazioni future. È Ecco, importante conoscere sempre la propria storia. certamente è anche un argomento che immagino ti appassiona perché hai dedicato la tua vita e la tua carriera, e l'hai fatto benissimo, con quell'argomento della storia, di raccontare, di valorizzare questo patrimonio, anche il poter riflettere utilizzando un po' il passato, che noi non possiamo negare, ma guardando il futuro, no? Quello che anche mi interessa tantissimo. E parlando un po' di storie, di conservarli, tu anche, tra tante altre cose, Daniela, sei una scrittrice. Sono curiosa di un libro con la valigia in mano. Beh, io ho partecipato solo a una parte di questo libro con la valigia in mano e guarda caso ho scritto delle balie dall'arte perché è il mio tema principale. Il curatore era Francesco Padovani di questo libro, è un bellissimo libro perché raccoglie tante esperienze di emigrazione devo dire che ha avuto anche una buona circolazione, ma soprattutto con Francesco Padovani, con cui ho collaborato per tanti anni, abbiamo raccolto nel corso del tempo tantissime fotografie. Allora, una parte importante della storia dell'emigrazione è proprio fatta di immagini.
perché è vero che le storie si raccolgono, come si raccolgono le lettere. Per esempio nel museo ci sono parecchie lettere di emigranti, ma la fotografia ti rivela tantissimi dettagli, no? Il modo di vestire, la postura del corpo, la famiglia, come è costruita, come sono disposti, no? Nello spazio. Cioè, Sì. la fotografia è veramente importante, il contesto, l'ambiente in cui è scattata. Quindi devo dire che anche quel libro con la valigia in mano contiene delle immagini di emigrazione di grandissima importanza e di grandissimo interesse. Ce ne sono tanti libri belli sull'emigrazione, per fortuna, e c'è tanta gente che se ne occupa con serietà. Io l'ultima cosa che ho fatto che riguarda l'immigrazione sempre in Brasile e di cui sono contenta, è uscito in Brasile il volume a cui ho partecipato, si chiama Mulheres in Movimento, è la storia di una donna zoldana che alla fine dell'Ottocento è partita da sola, da Forno di Zoldo, per andare in Brasile. Ed è una storia emblematica perché questa donna, ce ne sono tante storie, però di mano femminile, di scrittura femminile ce ne sono poche. Aveva lasciato appunto un epistolario, cioè delle lettere. Le aveva mandate alla madre e la madre evidentemente rispondeva perché c'era proprio una corrispondenza. Ed è estremamente interessante perché questa donna che sapeva leggere e quindi sapeva scrivere, ci racconta il viaggio che ha fatto con la nave, arrivo a Genova, tutta la traversata transoceanica e così, e poi i primi tempi dell'emigrazione, che cosa accade, finché trova il marito e si sposa e rimane lì. Doveva tornare, lei era partita per tornare e non torna più. Però è interessante perché è proprio una scrittura femminile ed è partita da sola. E per riuscire a partire, siccome non avevano soldi, la mamma ha venduto l'unica collana che le rimaneva, una collana d'oro, e con quella ha pagato il viaggio. Quindi dietro ci sono tantissime storie, no? Personali che emergono così. Quindi devo dire che per noi che abitiamo in questo territorio il tema delle migrazioni è un tema importantissimo. Adesso siamo diventato un luogo di immigrazione e anche qui si mescolano molte storie, devo dire anche interessanti. Per esempio, una delle cose che ho fatto, mi sono occupata dei terrazzamenti di Longarone, che sono dei grandissimi terrazzamenti in pietra, e lì il comune li ha concessi alle persone che volevano coltivarli. E la cosa bella è, siccome Longarone abita gente che viene veramente da tutto il mondo, perché lavorano nelle fabbriche così, quindi ci sono cinesi, ci sono calabresi, ci sono un po' di polacchi, croati e così via. Ognuno nell'orto aveva riprodotto il suo piccolo mondo. Quindi c'erano i cinesi che avevano seminato delle verdure esotiche cinesi, i calabresi che avevano tantissimi peperoncini, i polacchi che avevano tantissimi cavoli e cose di questo genere. Quindi, voglio dire, anche lì si esprime una diversità che è sempre una ricchezza. La ricchezza anche delle migrazioni che a volte si fa fatica a farlo capire, no? Parlando di, non so se qualche argentino lì in quei terrazzamenti, argentino ce n'era anche un argentino, c'era anche un argentino nei terrazzamenti. Ecco, perché proprio. come sai, qui anche c'è stata una grandissima migrazione in Argentina, c'è una grande comunità e per un'appassionata dei musei come te c'è uno molto speciale qui, un museo molto speciale legato anche all'emigrazione, l'Hotel de los Inmigrantes, l'Hotel degli Immigranti, che oggi è un museo, no? Lo conosci? Tu per caso sei mai stata in Argentina? Purtroppo no, guarda, però devo dire che la mamma delle mie nipoti è argentina, è di origine argentina. Che E quindi bello! mi hanno raccontato, mio figlio è stato in Argentina ed ha visto questi luoghi magnifici e quindi diciamo indirettamente conosco. Di questo museo ho letto, ma non ho avuto modo di visitarlo. Ottima scusa per fare una Per visita, quindi ti vedere. aspettiamo certamente. Questo hotel, per i nostri ascoltatori che non sono dell'Argentina, era il primo hotel dove arrivavano, dove sono stati praticamente tutti i migranti dell'Argentina che
arrivavano al porto di Buenos Aires, dovevano restare, fare una sosta lì alcuni giorni, si facevano i controlli medici, e poi andavano in tutta l'Argentina, in tutto vasto territorio di più di 3.000 chilometri quadrati di territorio argentino. Quindi è un hotel molto importante che ha una connessione diretta con la storia della nostra migrazione e so che quando lo vedrai ti piacerà tantissimo. Sicuramente. Comunque, per dirti, anch'io avevo lo zio di mio papà che era emigrato in Argentina, quindi credo che in ogni famiglia, scavando un po', si trovino parenti che sono andati in Argentina, e qua si sentono queste cose, nel senso che c'è molta gente che è stata in Argentina e che è tornata e che racconta delle sue esperienze con una grande nostalgia di quella terra, tanta nostalgia, tanta, anche dei cavalli, del cibo, sì. del modo di vivere. Esatto, quindi ne conosco parecchi, ecco, che hanno avuto questa esperienza e che la ricordano con grandissimo piacere. Poi, come succede tante volte, le società cambiano in periodi storici, talvolta hanno degli alti e dei bassi, quindi... E in Argentina quello lo sappiamo, ma è bello sentire che almeno si ricorda con affetto, no? Un po' con nostalgia. Parlando di musei bellunesi, argentini, Daniela, già un po' verso la fine, c'è un museo o un evento culturale che tu consiglieresti di visitare ad un bellunese forse o un discendente di bellunesi che rientra per la prima volta lì nel territorio? Dove deve andare, per esempio, secondo te? Sai, da noi ci sono tantissimi musei. Allora, come sai bene, a Belluno c'è il MIM e quindi è giusto che uno vada anche a visitare questo Museo delle Migrazioni. Sicuramente il museo etnografico, perché riporta, no, molti a dei ricordi lontani e così. E poi ci sono dei magnifici musei storici e artistici nel territorio. Per esempio a Belluno c'è il Museo Fulcis, che è importante. A Feltre c'è un museo diocesano di arte sacra che è un capolavoro, è bellissimo, nell'ex vescovato vecchio, e c'è anche un museo che raccoglie i ferri battuti, quindi un artigianato particolare, no? A Feltre, se non sbaglio. A Feltre sto parlando, sì. Ma devo dire che in tutto il territorio, per esempio, io ho fatto il progetto museologico, quindi quello scientifico del Museo dell'Occhiale, perché sai bene che la provincia di Belluno è ancora oggi leader mondiale nella produzione degli occhiali, no? Con grandi società, Luxottica, Marcolin, Safilo, eccetera. E quindi c'è un museo dell'occhiale a Pieve di Cadore che è veramente un museo importante, perché raccoglie occhiali che vanno dal 500 in poi, quindi una collezione straordinaria. Sì, ma ce ne sono tanti. Ti ho dato un compito difficilissimo, scegliere uno impossibile, perché per fortuna, e tu lo sai certamente meglio di me, perché sei stata parte anche di tutto quell'inizio di tanti musei che sono oggi, che sono veramente incredibili, come anche quello di Saravela che invitiamo, è il MIM Belluno, che si trova nella sede dell'Associazione Bellunesi nel Mondo, come in tanti dei nostri ascoltatori già lo sanno, ma devono fare un po' di viaggio, devono essere dappertutto con tutti i musei. Ecco, stupendo. Beh, Daniela, veramente è un piacere averti. Ti ringrazio per il tuo tempo e la tua disponibilità. Prima di salutarci, vuoi inviare un saluto per tutti i bellunesi, i veneti nel mondo che ci stanno sentendo qui su Radio VM Voci delle Dolomiti? Un saluto davvero affettuoso dall'Italia e soprattutto un invito a non dimenticare mai la propria cultura di origine, perché è importante, anche se si vive altrove, ricordare da dove si è venuti, e avere due culture insieme è più arricchente che averne una sola. Quindi io credo che non dimenticare né il dialetto, né l'italiano, né la cultura in cui si è arrivati, il paese in cui si è arrivati, metterli tutti assieme è un modo per andare avanti e per diventare più ricchi nel futuro. Ricchi, voglio dire, non di soldi, ma ricchi spiritualmente. Ecco. Quindi un saluto caro a tutti quanti. Ecco, beh, Daniela. E a te in particolare, che sei sempre così brava e attiva nel promuovere questa cultura. Grazie, ti ringrazio, è un onore sentirlo da te, Daniela. Beh, io ti ringrazio nuovamente per il tuo tempo e la tua straordinaria testimonianza. È stato un piacere veramente sentirti raccontare con tanta passione, con tanto entusiasmo anche la tua vasta esperienza, i tuoi progetti e poi anche come quello che hai fatto tu rimarrà per le prossime generazioni, perché hai
sei riuscita a conservare quei pezzi della storia, sia nelle foto che sono una fetta della storia, nei suoni che la voce della storia. Guarda, veramente complimenti Daniela e anche che ne pensi se possiamo ritrovarci in una prossima puntata raccontando Certo, nuove iniziative culturali, anche quei risultati a settembre del progetto del Manicomio Feltre, che ne pensi? volentieri. Ecco, beh, io ti saluto Daniela. Ciao, Ecco, ciao a e cari tutti. amici, oggi, la nostra puntata finisce qui. Vi aspetto la prossima settimana e con Daniela qui che anche le invitiamo. Se volete rivedere le nostre puntate potete cercarci nelle reti sociali dell'Associazione Belle Unessi nel Mondo o nelle mie personali di Facebook e Instagram. Cercate il mio nome, Ernestina Dalla Corteluccio, o sul canale YouTube Migranti TV. Vi aspetto, io vi saluto da qui, dalla fine del mondo. Arrivederci amici. E come dice il nostro motto, vicino e lontani, mai soli. Ringraziamo Ignazio Dalla Corteluccio per la musica e il montaggio e Patrizia Lucio alla regia.